Il fiume Doubs, che è lungo 453 km, a Le Brené forma un lago, che in realtà è quasi come un fiordo norvegese, con boschi e ripide pareti. È lungo 7 km e con una profondità di circa 40 metri. Avete ancora 10 minuti a piedi fino alla cascata. Al termine del lago, dopo circa un chilometro, il fiume effettua una cascata, il Saut du Doubs, che cade in un altro lago artificiale. Infatti, a valle esiste uno sbarramento per lo sfruttamento elettrico. Ensuite, le Doubs se jette dans la Saône, à Verdun-sur-le-Doubs. In inverno gela e si trasforma in un'immensa pista di ghiaccio. Vi transitano anche veicoli per il recupero di legname tagliato. Bien gravé en rouge une partie des dates des plus hautes inondations. C'était cela en 1958. Il tenta 6 mois plus tard de récidiver son exploit dans le vieux port de Marseille, toujours suspendu sous un hélicoptère.